Amici di Luna Park Planet, buongiorno. Ecco l'inconfondibile suono dell'8 cilindri del Fiat 190 38, puntata di Luna Park Planet a 8 cilindri, con l'accensione di questo bel mezzo del Luna Park, un gancio anteriore, Fiat 190 38, ditta Colombo, un mezzo ancora operativo e ancora in perfette condizioni. Il suo proprietario gentilissimo Daris Colombo ci ha dato l'opportunità di sentire la voce di questo possente camion, 380 cavalli. Noi ringraziamo Darix che sta curando il proprio mezzo, e sentite che bello il suono di questo bello scarico a 3 uscite. Il camion è fermo da un po' di tempo, perciò fa un attimino di fumo, ma è il suo biglietto da visita. Uno dei mezzi storici di questa ditta di Luna Park, e noi ringraziamo Darix perché ci ha dato l'occasione di ascoltare, per chi non ce l'ha a casa un mezzo del genere, ascoltare la musica di questo mezzo. Adesso riesci anche a dargli qualche colpetto di gas, o è ancora troppo freddo? Dai, è un po' freddo, se no ascoltavamo qualche giro in più motore. Invece che tutto qua è andato a finire oltre Parigi, 80 km da Parigi, e tornato con rimorchio di dietro il Tagada. Quindi è un camion abituato anche a fare viaggi lunghi. È andato tornato su ormai spento. Vieni qua Lillo, vieni. Ecco qua il suono dell'8 cilindri del 190 38 Iveco mitico. Ringraziamo Daris per avercelo fatto sentire, gli ha dato una scaldatina, e ragazzi ci aggiorniamo alla prossima puntata di Luna Park Planet. Alla prossima e auguri di buon anno.